Eccoci qui! Siamo arrivati e anche noi a questa ennesima puntata di Mille Voci 2019. 15ª edizione, un'edizione assolutamente scoppiettante e anche oggi abbiamo una puntatona per i nostri telespettatori. Grandi ospiti. Ma prima di presentarli andiamo a raccogliere... Sempre in buona compagnia! La nostra band, Mille Voci Band! A un certo punto, al di là di questo però vogliamo iniziare proprio col botto. Abbiamo dei grandissimi ospiti con noi in questa puntata e andiamo a presentarveli. Ecco i primi. Semplicemente Claudia, Franco Dani, Giuseppe Giuffrida, Lorenza Bettarelli, Roberta Faccani, Michele, Franco Di Donato e i cugini di campagna. Eccoli! Olè! Grazie! Allora, si sono accomodati. I nostri ospiti sono spettacolari, brilluccicanti. Avremo modo di stare con loro più tardi e ci accompagneranno nel corso di questa puntata di Mille Voci. Abbiamo accolto per ultimi i cugini Campagna, ma adesso abbiamo un altro personaggio molto importante, dico, quasi al loro livello, non proprio, però se la batte. Perché noi per la 15ª edizione di Mille Voci abbiamo voluto proprio un ospite eccezionale, perché questi anni sono i migliori, i miei di sicuro, perché io mi sto godendo la vita, devo dire, dai 40 anni in poi mi sta andando proprio bene, quindi sono proprio contenta. Quindi i miei migliori anni, ti trovo bene, devo dire, non sei malaccio. Della nostra vita, diciamo così. Quindi. I migliori anni della nostra vita. Mi ricorda qualcuno? È vero, pure una canzone. I migliori anni della nostra vita. Penso che ogni giorno sia come una pesca miracolosa e che bello pescare sospesi su d'una soffice nuvola rosa. Io come un gentiluomo e tu come una sposa. Mentre fuori dalla finestra si alza in volo soltanto la polvere, c'è aria di tempesta. Sarà che noi due siamo di un altro lontanissimo pianeta
ma il mondo da qui sembra soltanto una botola segreta. Tutti vogliono tutto per poi accorgersi che niente. Noi non faremo come l'altra gente, questi sogni resteranno per sempre. I migliori anni della nostra vita, i migliori anni della nostra vita. Ricordi che nessuna notte è infinita, i migliori anni della nostra vita. Sentimi forte che nessuna notte è infinita, i migliori anni della nostra vita. Penso che è stupendo restare al buio, abbracciati e muti, come pugili dopo un incontro, come gli ultimi sopravvissuti. Forse un giorno scopriremo che non ci siamo mai perduti e che tutta quella tristezza in realtà non è mai esistita, mai. La nostra vita sentimi forte che nessuna notte è infinita, i migliori anni della nostra vita, la nostra vita, la vostra vita, la vostra, la vostra, la vostra, la vostra. Stringimi forte che nessuna notte è infinita, i migliori anni della nostra vita. Stringimi. Daniele Sinasce! Eccomi! Eccolo! Grazie. Per un attimo qualcuno avrà pensato, ti avrà scambiato per qualcun altro, Per Pupo? secondo me. Ok, per Pupo. Per Pupo, il Pupo tuo, tu c'hai un bambino, per- no? ancora no. Un altro ancora cantante, un piccolo. altro, come si chiama? Quell'altro che t'assomiglia. Mai Buongiorno. No, è neanche. uno vivente, più Vabbè, che ok. vivente, anzi. Dillo. Nino No, D'Angelo. Renato. Renato Zero. a zero. Renato Zero. Non so se avete notato la somiglianza, anche questa canzone ricorda vagamente Sì, una canzone. Ma dici che avrà successo? Secondo me sì, è l'ho veramente appena molto fatta, bella. guarda, Mi visto sono venuti mai? i brividi. So che tu hai partecipato alla prima edizione di Mille Voci, Ah, sì, sì, tanti sì, anni fa, 15 anni fa praticamente. Sì, stavamo con Gianni Turco in un posto bellissimo con dei prati, c'erano delle ruote. Ah, è vero, Era un posto veramente bello. Posso dire io c'ero. Bravo, e io no, ti invidio, ti invidio. Hai visto? Senti, Dimmi posso tutto. chiederti di accomodarti o ti dà certo. fastidio perché magari tu in Ok. qualità di diciamo falso Renato Beh, Zero non ti puoi sedere? Se ci Ti puoi avete un sedere. budget importante mi metto anche seduto. Sì, ce l'abbiamo. Quanto- Tu aspetta quanto c'è? tranquillo. Ok, mi fate il bonifico? Sì, Ok. io personalmente Ok, allora sto a posto, da queste Gabriele. parti c'è stata la bonifica e io eventualmente ti faccio la bonifica Senti, uguale. Mi faccio un G-Lemon e torno.
Va bene, Ok. prego, accomodi. Prendo una lasciami, questo lo vuoi? lasciami sì, il microfono può servirmi, perché io sto per presentare invece una cantante veramente, come dire, internazionale. Perché lei ha cantato non solo in Italia, ha cantato in Spagna, in Francia. Sto parlando di semplicemente Claudia. Ciao. Buonasera a tutti. Ciao. Semplicemente Claudia, tu perché hai scelto questo nome così? Semplicemente Claudio perché te l'ho spiegato anche alla tua trasmissione, perché vorrei arrivare Sì, al pubblico magari qualcuno da casa con non lo sa perché non ha visto semplicità l'altra e come una puntata donna quando tu normalissima. sei stata. Come hai detto? Voglio arrivare al pubblico con semplicità. Ah, ecco, questa è la Tutto cosa qua. migliore. Che cosa ci canti? È un pezzo inedito, Twist Twist, di Nicola De Bona. E quindi tu ami cantare, però non è stato per te. Questo è stato L'hanno fatto scritto te. per me. Per te? Sì. Ah, bene. E allora l'ascoltiamo da te. Grazie. Semplicemente Claudia. Occhi di mare, labbra calde da baciare, raggio di sole che ti sfiora in riva al mare. C'è una balera mentre già si accende la sera, luna ai tuoi occhi, vado in palla se mi tocchi, vorrei poter fermare il tempo, sai. È tutto troppo bello, sembra un sogno, dai. Twist, twist, dammi le tue mani. Twist, twist, tu sei il mio domani. Twist, twist, ti amo anche quando tu mi tieni il muso. Twist, twist, quando sei arrabbiato. Twist, twist, sapor di cioccolato. Twist, twist, sei l'amore vero che io non ho avuto mai. Ci vuole poco per fare pace e ricominciare, non ci saranno altri uomini da ricordare, come te lo devo dire, tu sei solo che sento di amare, ne voglio uno, perché tu vali per 100.000, poi mi sorridi e vieni qui da me. Senti che musica che c'è qui questa sera. Twist, twist, dammi le tue mani. Twist, twist, tu sei il mio domani. Twist, twist, ti amo anche quando tu mi tieni il muso. Twist, twist, quando sei arrabbiato. Twist, twist, sapor di cioccolato. Twist, twist, sei l'amore vero che io non ho avuto mai. Poi mi sorridi e vieni qui da me. Senti che musica che c'è qui questa sera. Twist, twist, dammi le tue mani. Twist, twist, tu sei il mio domani. Twist, twist, ti amo anche quando tu mi tieni il muso. Twist, twist, quando sei arrabbiato. Twist, twist, sapor di cioccolato. Twist, twist, sei l'amore vero che io non ho avuto mai. Twist, twist, dammi le tue mani. Twist, twist, tu sei il mio domani. Twist, twist, ti amo anche quando tu mi tieni il muso. Twist, twist, quando sei arrabbiato.
sapore di cioccolato. Tris tris, sei l'amore vero che io non ho avuto mai. Mai. Grazie. Grande Claudia, altro che semplicemente, brava veramente. Grazie. Poi vieni qui, perché mi fa figura, no? Mi colpisce questa cosa che Claudia si presenta vestita come se dovesse cantare, no, la Tosca, bella, elegante, tutta brillucciata in lungo, e poi canta Twist Twist, è splendido, mi è Grazie. piaciuto moltissimo questo È una mia accostamento. caratteristica Vero? questa, sì. Vero? Sì. Bene, grazie Grazie a te, Claudia. tesoro, ciao. Twist, twist. Adesso io sono da sola, per fortuna, perché mi posso godere questo incontro. Io scommetto che chi mi conosce lo sa a chi tocca adesso, perché io ho un debole per lui come tantissime donne in Italia e all'estero, perché lui è amatissimo anche all'estero. Voi dovete sapere, lo svelo, noi siamo amici su Facebook, questi social poi aiutano anche a farsi gli affari altrui, questa è la verità, e io vedo sempre tantissimi complimenti dal Brasile, le brasiliane impazzite per lui. Io ho detto: Franco, andiamo a farlo questo concerto in Brasile. Franco Dani! Eccomi, ciao Daphne, ciao. Io quando ti presento Guarda, ho gli io occhi sono a forma di cuore Allora, proprio, vedi? Guarda, sto prendendo i cuoricini. Hai visto? No, partiremo in Brasile. No, secondo me ci dobbiamo organizzare. Poi ti dico anche perché ho questa chicca mi sta venendo un po' una fissazione per colpa di Gianni Turco per questa cosa del Brasile, ma secondo me ci possiamo organizzare. Che io penso di sì, vero? che Gianni Turco sarà il nostro cavallo vincente. Sì, per il sì, Brasile. ci facciamo portare in Brasile. Allora, oggi invece di andare in Brasile, a me viene da ridere a presentare questa canzone, no? Sai perché? Pure a me mi viene da ridere. Viene da ridere. Pure a me. Perché Franco canta una di quelle canzoni che prima o poi sono quelle parole che tutti vogliono dire, almeno no, tutti lo hanno detto una volta nella vita. Gianni Turco spesso. Gianni Turco Lo poi confermo, quando si arrabbia poi è così. No, ma Gianni Turco, la cosa importante, quando ha sentito questa canzone l'altro anno, Ha detto la mia. Ha detto io li vendo. Tu li vendi? No, ma... Gli ha Un sacco detto- una sport. No, tu li regali, Io bello mi- mio, io tu li mi- regali. Sì, No, sai io- che mi ha detto all'ascoltare la canzone? Avrà, ma che sei matto? No, che sei Ma matto. tu canti una canzone con questo titolo? Sì, Perché sì. il titolo è un po' particolare. No, ti prego, lo posso fare? Lo dico io, perché è una chicca. Se poi prendono questo pezzettino sembra che ti ci sto mandando. Cioè, è una... rivolta dall'altra parte, non verso la camera, se no pare che dici me. Non lo posso dire a te? Perché No, sennò a me sembra non che... lo puoi dire, Scusami, perché è se di... no io cambio presentatrice. Turco è di cattivo Subito. gusto. Allora facciamo una cosa. Lo dici. dico io. No, sembra che poi lo dici. A chi lo dici? Ma no, perché sembra che lo dice a me. No. Non va bene. E lo A dico chi lo dici? In generale. Vabbè. In No, generale. in No. generale mandi al paese No, tutti. Allora, quello che, ecco, vai Vabbè. a quel paese la Ecco. canzone, però non manda a Allora quel paese a mettete uno nessuno. specchio davanti a Franco. Vabbè, facciamola breve. Franco Dani, vai a quel paese. Guardo, questi occhi sono i tuoi, ma sognano nel vuoto, laggiù dove non so arrivare. Parlo, mi senti e mi sorridi, ma ti sento lontana. Puoi dirmi cosa ti succede? Lascia tutto e via. Non pensare, vai a quel paese, tu che sei un problema, io ti mando a quel paese, vai a quel paese, non ti costa niente, starai bene in quel paese.
ti abbraccio, mi allontani, tu non l'hai fatto mai, mi fai anche preoccupare. E se ti bacio sei assente, non sembri più la stessa, vuoi dirmi cosa ti succede? Lascia tutto e via, non pensare, vai a quel paese, tu che sei un problema, io ti mando a quel paese, vai a quel paese, non ti costa niente, starai bene in quel paese, vai a quel paese, parlo e non ti penso, io ti mando a quel paese, vai a quel paese, viva l'allegria, il resto vado a quel paese. Io ti mando a quel paese, vai a quel paese, viva l'allegria, il resto vado a quel paese. Vai a quel paese, vai a quel paese. Franco Dani! Grazie. Vai a me ne quella, vado, sedia, non ti a preoccupare, quella sedia mi lì. seduto. Ti raggiungo perché vorrei presentare, perché ci sono artisti che fanno una cosa, gli capita di fare una cosa e subito si sentono grandi professionisti. Invece il cantante che sto per presentarvi è un cantante, un musicista, ma lui ci tiene a dire io non sono un professionista. E apprezzo molto la sua umiltà, sto parlando di Giuseppe Giuffrida. Eccoci. Complimenti Giuseppe, grazie. Veramente per questo. Tu perché dici che non sei un professionista? Perché non hai mai fatto proprio niente? No, la prima volta che partecipo in un programma televisivo. Allora, ecco, anche la prima volta che tieni un microfono in mano, credo. No, però... Più vicino il microfono, sì. E quindi la prima volta che partecipo a un programma ho scritto tempo fa al vostro casting e sono stato chiamato. Accettato. Bene, vuol dire che sei piaciuto. Tu sei, posso dire, un artista che tiene i piedi per terra. Come si intitola, diciamo, la tua canzone? Allora, la canzone la interpreto io, si intitola Naviga e vola ed è scritta da Emma Brignone. Come io dico, c'hai i piedi per terra, poi dice naviga e vola, com'è sta storia? Vabbè, senti, io vorrei ascoltarla questa canzone e soprattutto capire che differenza c'è tra un professionista o un dilettante. Vediamo se ti avvicini più all'uno o all'altro. Giuseppe Giuffrida! Oramai il silenzio è più forte e intenso, lo sento urlare adesso, le parole corrono veloci come il vento e la vita. Oramai mi rivedo ingenuo a 20 anni, pieno di follia, che gioca con me, che gioca con me.
e gioca con me, e gioca con me. Naviga, naviga, fatti cullare, spingi più forte, non ti fermare. Naviga, naviga, fatti cullare, spingi più forte, non ti fermare. Grazie. Complimenti Giuseppe! Grazie. Allora, per noi è sì, vero? È andata bene, vedi? Quindi noi qui siamo contenti, sei stato bravissimo, quindi grazie di essere stato con noi. Emozionato ancora o sei riuscito? Sì, ancora tanto. Allora, accomodati Giuseppe, insieme rimani con noi. Adesso devo fare una presentazione particolare. Come stavo dicendo prima insieme a Franco sulla questione dell'andiamo in Brasile, Gianni ha insistito perché io imparassi una canzone in portoghese. Ora, grazie a Giseli, a sua moglie, ho preso un po' lezioni di portoghese e quindi io questa canzone la canto, la vorrei cantare però con l'aiuto e il sostegno del nostro Cesare. Cesare, vieni! Allora, voi che ci seguite sapete che il nostro Cesare è il nostro cameriere quest'anno ed è il cameriere che viene da San Paolo do Brasil, brasiliano, che come vedete rifocilla i nostri ospiti durante la trasmissione, è venuto dal Brasile apposta. Stiamo facendo lezioni di italiano, quindi prima che tu dica a me come parlo io il portoghese, tu di una cosa in italiano. Sì. Come si saluta in italiano? Ciao. Ciao. Buonasera. Buonasera. A tutti. A tutti. Oh, bene. Ciao e buonasera. Come sei bella? Bellissima. Io sto insegnando quello che mi pare, insomma, non so se si era capito. Ora, Cesare, io vorrei che tu ti accomodassi qui, tra i nostri ospiti, così ascolti questa canzone e... Come fa la canzone? No, Cesare, ti prego, di tu il titolo. Come è grande o meu amor por você. Una famosissima canzone di Roberto Carlos, accompagnata da Gianluca Sinatra e Micol alle coreografie. Come è grande o meu amor por você. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E não há nada pra comparar
para poderli explicar como es grande o meu amor por você. Nem mesmo céu, nem mais estrelas, nem mesmo mar é o infinito. Não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça nenhum segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Esqueça nenhum segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Mas como é grande o meu amor por você. Com'era? Obrigado. Obrigado, bellissima. Grazie, grazie Cesare. E questa è stata la prova in portoghese. Ci saranno altre prove nel corso di questa edizione di Mille Voci. Ma adesso passiamo a un'altra grande voce femminile di questa edizione, che è anche un membro ormai della famiglia di Mille Voci, una bravissima cantante che riesce a spaziare da vari generi musicali rendendoli sempre suoi e personalizzandoli. Voglio chiamare qui vicino a me una grande cantante e una grande amica, Lorenza Bettarelli! Vieni Lorenza, come stai? Bene, Bene? benissimo, grazie. Affezionata a Mille Voci, io mi sono affezionata a te, quindi va bene tutto. Va benissimo anche Va benissimo. perché posso Certo. dire una cosa, sei bravissima. Oh Madonna. Veramente, no? Grazie. Ti devo fare i complimenti perché stai tenendo Fatto- un ritmo poi... Vero? Bravissima. Meno male. Complimenti. Grazie. A molto te contenta. naturalmente, al tuo compagno di viaggio, a Gabriele, insomma. Grazie, grazie, siamo molto contenti. Allora, oggi, in questa puntata, con cosa ci delizierai? Sopra i tetti di Roma. Beh, Un pezzo mio, inedito, che però ho presentato già a Mille sì, Voci. io l'ho sentito, vero? Ed è bello. Bello, bellissimo. Bello perché, non lo so, ti mette le ali. È vero. Diciamo così. È vero, quindi voliamo sopra i tetti di Roma insieme a Lorenza Bettarelli. Grazie. Dimmi cos'è
sopra i tetti di Roma a guardare il mare, sognando lascia andare la tua malinconia, con questa magia nell'aria più su, zitta zitta china il capo e vola via. Male che va è solo follia, senz'altro meglio di una bugia. Dimmi cos'è, dimmi perché, quando guardo questo cielo penso a te. Questa città tutta per noi, amanti folli pazzi d'allegria. Male che va è una bugia, meglio senz'altro della follia. Oggi sarò con te più sincera, mi sentirò molto più vera, con la complicità di un'eterna città. Trova con me quello che non va, prendi da me il sorriso che hai. Oggi non c'è più posto per la malinconia, e nel cielo di Roma io voglio volare, sognando lascia andare la mia fantasia, con questa magia nell'aria più su, zitta zitta china il capo e vola via. Male che va è solo follia, senz'altro meglio di una bugia. Dimmi cos'è, dimmi perché, quando guardo questo cielo penso a te. Questa città tutta per noi, amanti folli pazzi d'allegria. Male che va è una bugia, meglio senz'altro della follia. Oggi sarò con te più sincera, mi sentirò molto più vera, con la complicità di un'eterna città. Lorenza Grazie. Bettarelli Grazie. con la sua Sopra i tetti di Roma. Oh, mi sono scatenata però. Grande, ammazza che interpretazione, eh? Che voce, vai su, sopra i tetti pure tu, Sopra, volavo. Con la voce dico ci vai tu però. Va bene. Ciao. Grazie. No, tienilo tranquillo. Ok. No, perché io volevo agganciare il fatto di Roma. Roma, io sono di Roma e c'è qualcuno tra gli ospiti sicuramente che viene da Roma. Che cosa possiamo dire di Roma? Che è una cittadina tranquilla, non succede mai niente. Qualcuno invece dice che è caotica, che a Roma come ti giri trovi problemi. Come ti giri? Ci stanno pure quando stai fermo, bloccato in mezzo al traffico, che a Roma non manca mai. È come la foto della Madonna sopra il letto di nonna. Quando ti trovi imbottigliato in mezzo al traffico, certe Madonne te vengono. Per non parlare di altri problemi. Io l'altro giorno sono entrato in un bar, c'era uno che si vantava con gli amici, dice: ieri sera dopo aver parcheggiato a Piazza Bologna sono andato a letto con 3 gemelle svedesi. E tutti a dire: ma che te stai a inventare? Ma quando lo trovi parcheggio a Piazza Bologna? Ma anche in altre zone di Roma trovare parcheggio è difficile, è talmente difficile che quando lo trovi non parcheggi, perché ti sembra strano. Dici ci deve essere una fregatura sotto, ci pensi, ti distrai e gli altri si infilano al posto suo. Ecco perché c'è tanto traffico a Roma, perché la gente non riesce a parcheggiare e quindi è costretta a continuare a circolare, mentre c'è gente che vorrebbe continuare a circolare e invece è costretta a parcheggiare, tipo il venerdì pomeriggio sul raccordo anulare. Voi direte: ma allora vai a piedi, che risparmi pure. Ma quando mai?
Prova ad andare a piedi in centro con tua moglie. Non fai altro che fermarti per negozi e spendere un sacco di soldi. Ti conviene andare in macchina, che prima diciamo devono chiudere i negozi, capito, per trovare un parcheggio. Ma un altro problema che non so se voi ci avete fatto caso a questo problema è il problema delle buche. A Roma ci stanno le buche che ormai sono considerate come dei monumenti alle cadute. Una volta sono caduto in una buca piazza Barberini e sono sbucato a Piazza della Repubblica. Ci ho messo meno della metropolitana. Voi direte, avranno chiuse le buche? No, hanno chiuso la metro. Però, vabbè, il problema delle buche non sussiste, perché poi se ci pensiamo bene a Roma il problema delle buche è addirittura, non è un problema, ma una soluzione. Sì, perché questa è un'idea geniale dell'amministrazione comunale. Hanno capito che costa meno, la utilizzano come limitatore di velocità, costa meno mantenere le buche che gli autovelox. Ma il vero problema che c'è a Roma, possiamo dirlo, e questa è una cosa, io mi vergogno di questo, abbiamo superato tutti. Il problema di Roma veramente maggiore è la monnezza. E questa è colpa, possiamo dire, dei politici, se c'è tanta monnezza a Roma. Perché a forza di dire no alla discarica, no che ne so, allo stadio, no alle Olimpiadi, no a questo, no a quell'altro, i rifiuti aumentano. Per fortuna però che a Roma abbiamo anche tante cose belle, che ne so, mi vengono in mente il Colosseo, il Vaticano, il Papa, Totti e soprattutto Daphne. C'è anche lei a Roma. Questa è bella. Essere paragonata a dei monumenti di Roma non era mai capitato. Al Papa poi non ne parliamo, però grazie. No, vabbè, il fatto che tu ci sia. Accetto l'aggancio, no, grazie. Ma soprattutto tu potevi dire, ma soprattutto tu ci sei a Roma. E tu dovevi scusa, dire questo, lo rifaccio, però. aspetta. No, vabbè, mi fido, ormai senza suggerimenti. Se ti veniva spontaneo, no, ma soprattutto ci sono anche altri artisti. Ci sono tantissimi altri artisti a Roma e non solo, perché noi Mille Voci possiamo dire che a Roma si vive bene? Niente, volevo dire una battuta. Ah, ecco, no, perché mi hai lasciato senza parole, perché dico, che faccio? Dico no? Mi piace la battuta, io la dico, capito? C'è la battuta facile? Sì, così. Allora, noi Mille Voci è una trasmissione che si vede nel Lazio, a Roma, nel Lazio, in tutta Italia, nel mondo, perché l'ho detto, andiamo in Brasile, in Canada, negli Stati Uniti, quindi abbiamo una grande diffusione. E gli artisti che vengono a Mille Voci vengono da tutta Italia, anche da altri paesi, poi lo scopriremo nel corso di questa edizione. Ma in questo momento noi abbiamo un nuovo acquisto e io sono un po' emozionata, vieni con me, perché lei entra a far parte proprio oggi della nostra famiglia, della famiglia di Mille Voci. E per fortuna avremo modo di poterla ospitare anche in altre puntate di questa 15ª edizione. E la mia emozione è tanta perché ho avuto il piacere e l'onore di conoscerla e di poter cantare delle canzoni scritte da lei che vi presenterò nel corso di questa edizione. Lei è una cantante, è un'attrice, è un'autrice, ha una voce che, credimi, è spettacolare, altro che spacca tutto. È Roberta Faccani! Ciao Daphne, ciao a tutti, grazie. Grazie di queste parole bellissime. Splendore. Onorata e felice di aver contribuito al tuo repertorio. Perché grazie. sei bravissima e grazie. te lo meriti. Vieni, guadagniamoci il centro. Roberta è venuta a presentare i suoi brani qui a Mille Voci, quindi siamo contentissimi di averti con noi, un po' della tua storia. Con che cosa iniziamo? Ma guarda, io ho pensato di iniziare con una canzone a cui tengo molto, del mio primo album da solista, Stato di Grazia. Ho scritto musiche e parole insieme a Giordano Tittarelli, che è poi il mio collaboratore di sempre, e fa parte di questo disco che è una dedica al Padre Eterno. Io l'ho scritto dopo un viaggio a Medjugorje, sono tanto contenta quando posso parlare di questa mia conversione. Ed è un bagno nell'umiltà, come la neve al sole. Che splendore! È un inno al bagno nell'umiltà. Se la squaglia. No, noi ce la squagliamo. Ce la squagliamo e ti lasciamo, Roberta. Grazie. Grazie Roberta Faccani. Grazie a voi.
Cambierò modo di camminare, sceglierò dalle insolite strade, senza fretta si può anche arrivare fin dove chissà, raccogliendomi prima di dire, proteggendomi se devo osare. Quante volte ho dovuto imparare che per nascere devi morire. Sarò come la neve al sole, scioglimi tutta se vuoi, e l'acqua diventerò. Sarò come la neve al sole, cristalli di luce che brillano solo per te. Strepitosa Roberta, grazie. Grazie a te. Avremo modo poi insieme di raccontare un po' di te, dei tuoi progetti. Credo che questo sia molto stato proprio piacere. un battesimo Bellissimo. spettacolare. Grazie per avermi voluta Roberta. con voi, grazie. Grazie. Bene, io però mi avvicino qui agli artisti. Stiamo arrivando quasi in chiusura di questa puntatona e voglio vicino a me un uomo splendido, bello, bravo, un uomo che riesce a mantenere una voce calda, suadente, a comunicare e una persona che è amico di questa trasmissione e per fortuna che non si stanca di stare con noi, Michele!
Vieni Michele. Eccoci qua. In questa edizione di Mille Voci abbiamo il piacere di sentirti in varie vesti, quindi ascolteremo nel corso di questa edizione, tanti anche brani nuovi del tuo disco. Certo. Oggi invece che cosa hai preparato per noi? È un brano sempre del disco nuovo, Ecco. però non è una canzone mia. Mm-hmm. L'ha scritta un mio collega che si chiama Gian Pieretti, famoso Gian Pieretti, e si chiama Caterì. Che è un CD, mi dicevi, di musiche da ballo. Questa no? è una Molto... begin, quindi anche ballabile ovviamente. Allora preparatevi anche a casa, nei telespettatori, il pubblico che è qui in studio, i nostri ospiti, se vogliono, ogni tanto vedo che partecipano, quindi quando tu canti coinvolgi e noi ci facciamo coinvolgere da questa Caterì. Grazie. Caterì, c'è una strana luce negli occhi tuoi che ti fa matura, mi fa paura, ti fa più donna di quel che sei. Caterì, io vorrei sapere la verità. Ti hanno stretta in tanti, se hai avuto amanti e quanti amanti per la tua età. Ma la vita va, te ne vai anche tu, ma nei miei pensieri rimane un posto forever for you. Na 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 na. Forever for you. Caterì, quel sorriso nuovo, dimmi cos'è. Chi te l'ha insegnato, cosa hai imparato in tanto tempo senza di me. Caterì, pensi di esser donna ma non lo sei. Non sei più bambina, sei ragazzina e forse donna diventerai. Ma la vita va, te ne vai anche tu, ma nei miei pensieri rimane un posto forever for you. Na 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 na. Forever for you. Ma la vita va, te ne vai anche tu, ma nei miei pensieri rimane un posto forever for you. Ma la vita va, te ne vai anche tu, ma nei miei pensieri rimane un posto forever for you. Forever for you. Grande Michele! Grazie. Come al solito, naturalmente. Grazie ancora. Grazie a te. Dunque, a questo punto io prenderei quel microfono. Potrebbe servirmi, caro Michele, sai? Stavo pensando questo gruppo musicale che ha fatto veramente la storia della canzone italiana. Ecco, Ivano. Questi ragazzi. Eterni ragazzi. Questi eterni ragazzi. Eterni. Loro sembrano magari tra i più anziani, voi due invece siete proprio giovanissimi. Noi siamo naturali. Ivano e Silvano. Loro si sono rifatti tutti. Botulino, per apparire più giovani, mentre voi siete al naturale, ma sempre giovani. Ti ringrazio. Complimenti.
Ibernati giustamente dice io vorrei sentire una canzone, io ci ho fatto tante battute di spirito perché si chiama Anima Mia. Mi sembra di conoscerla quella, sì. Capito? E so che voi oggi ci dedicate questa, diciamo, ci fate ascoltare questa canzone, almeno io ho detto. Ma io ero convinto di dedicarvi, come ero innamorato, a questa qui che era diversa. Era diversa, fai un po'. Ricordi quella bambina con la veste corta, un tempo ti tenevo tra le braccia. Bellissima, soprattutto questa mi piace, poi mi piace proprio l'arrangiamento musicale che avete improvvisato, è splendido. Quello è il Che repertorio dite? Magari se intanto vi volete accomodare al centro, cosa. sì, al centro, così fate proprio come se foste a casa vostra. Siete padroni, voi siete padroni qui. E allora andiamo con questa Anima Mia, è una nuova canzone che non abbiamo È una canzone, ultimamente. Secondo me avrà successo questa Anima Mia. E magari ci faranno anche una trasmissione televisiva. Che dici, Vano? Che avrà fortuna. Sì. Questa qui. Bene. Allora, noi ascoltiamo con vivo interesse l'ennesima versione di Anima Mia da parte dei Cugini di Campagna.
Ma sei bravissimo. Grazie Sei Ivano, bravissimo. grazie veramente, Ma sono grazie a te, grazie a te. contentissima. Quindi i cugini di campagna con cugina acquisita pure. Con la cugina. È stata bravissima. fantastica. Sembra facile cantarla questa canzone. No, assolutamente, non è facile. Poi come con ti riesce il con falsetto voi- a te? Vero, guarda, quello del falsetto no, era era lui, lui. te vorrei dire. No, io sono veramente onorata di questo duetto, vi ringrazio tantissimo per la vostra disponibilità, perché ci è venuta quest'idea, Gianni Turco ha avuto quest'idea, lo ha proposto e devo dire che Ivano è stato subito disponibile ad accogliermi tra i cugini, quindi... Prima mi hanno fatto sentire qualche cosa. vero, ha detto devo sentire come canta per dire voleva di sì. assicurarsi che meritasse questo questo lui, posto. ha capito? Ah, ok, quando hai detto- no, hai detto no, Ha senti. temuto. Ho detto va bene, si può andate. fare questa versione. Eppure io pure, insomma, andava a piedi nudi. Oh, Ci ha preso la gusto. prossima volta faccio Avrei- io Bravo, il bravo, pure quinto lui è cugino. stato un pochino- Hai visto? Va bene. Noi però non possiamo, ovviamente, adesso che vi abbiamo qui, vi sfruttiamo, questo è sfruttamento No. dei cugini di campagna, lo dico Va bene, pubblicamente, normale, quindi dai. li teniamo qui con noi e ci fate ascoltare un altro dei vostri grandi successi. Guarda, ci è venuto in mente, siccome questa canzone io la scrissi alla fine degli anni 70, perché era nato mio figlio. Allora mi emozionai molto quel giorno, perché di preciso lui è nato il 9 gennaio del 78. Il 2 gennaio, pensa, io ero a vedere la televisione con mia moglie, pensa che pancione che era al mio fianco. Sì. Mi emozionai un pochino quando vidi questo pancione che Si muoveva. Si muoveva, ho fatto, è lui. Allora ho fatto una carezza sul pancione e Ed da è sotto nata il una pancione canzone. mi è arrivato un calcio. Ha capito da subito con sì, chi no, aveva a che fare tuo come figlio. Deste non era bello perché io una carezza e lui un calcio, ma era il mio primissimo rapporto con mio figlio. Certo. Mi emozionai talmente tanto che di getto andai in uno studio e mi venne da scrivere questa canzone. Pensa, questa canzone ha fatto partecipare i cugini di campagna alla storia della musica leggera degli anni '80, perché tra lo scriverla e la cosa andò a finire il successo, eravamo primi nella hit parade nel 1980, grazie a mio figlio Paolo. Allora, salutiamo Paolo e ringraziamolo per questa ispirazione, non ha voluto, ma insomma così è andata. Ecco, il quale questi giorni mi ha fatto nonno. No, facciamo un applauso a nonno Ivano! Ti puoi immaginare? Ivano, ma che emozione! Ti puoi immaginare io quando ho visto questo batuffolo? Mi ha riportato indietro nei milioni di anni fa. ci credo. Nel 1900. E poi dicono tutti che l'amore che i nonni provano per i Ma nipoti io è non ineguagliabile rispetto a quello che si prova per i figli, Bravo, no? non pensavo mai Vero? di cadere così in basso, perché Quindi- come l'ho visto ho cominciato Squagliato completamente, a dargli il latte, a dargli impazzito. Sì, perché lui piange, vuole essere solo come se c'è. Guardate lì. che cosa Tu mi abbiamo devi dalla dire. regia! Tu mi Ma devi che dire. spettacolo! Quando è venuto fuori questo, che mi Mamma ha mia. preso e a me che non me lo conoscevo proprio, ci credo. sono rimasto È proprio sconvolto. amore. Guarda, È non lo amore posso puro. guardare perché Non guarda, ti comincio a commuovi? piangere. No, per favore. Lui Però il è calcio, vero. il calcio non te l'ha dato lui, però. No, è lui, quell'altro. Però Sì, proprio, sì, c'è proprio alla luce di quello che stai dicendo, Ivano, credo che dobbiamo fare un saluto. Mi va di fare un saluto e anche dedicare questa canzone a tutti i nonni, ma soprattutto Bellissimo. a tutti i nipoti che hanno la fortuna di avere i nonni, di conoscerli e di poter crescere con loro, perché avere i nonni è una grande ricchezza. Vuol dire avere anche i genitori. Sì, e quindi credo che sia veramente un augurio importante nella crescita dei bimbi, quindi ti facciamo veramente tantissimi auguri, questo nonno brilluccicoso, poi credimi che tuo nipote impazzirà. Tu hai perché... preso questa tangenziale bellissima. Un grande applauso a questa Daphne che ha detto una cosa meravigliosa, non Grazie. preparata. No, Questa dedica infatti a non lo tutti i nonni. sapevo, però è una dedica che Guarda, sento col cuore. Sei stata fantastica e ci stai commuovendo. Grazie. Allora, i nostri cugini di campagna, io già piangevo prima, adesso ricominciamo. Questa dedica per i figli, per i nipoti, per tutti coloro che sono meravigliosi. Grande. E quindi Meravigliosamente. i Scritta cugini di per campagna.
tutte, le voglio cantare tutte. Stavamo cantando Ma che dietro. spettacolo! Ma non eri con ancora le lacrime. nata. Eppure, da ragazzina, queste erano le canzoni che ascoltavamo e che ascoltiamo tuttora, perché Ivano, bisogna dire che voi veramente avete scritto un pezzo di storia in Italia, tant'è che le vostre canzoni sono comunque conosciute da tutte le generazioni, quindi io sono felicissima di avervi qui e il successo ve lo meritate tutto. Certo. Quindi Anche perché- grazie. Grazie, e vogliamo chiarire una cosa. Sì. Noi non siamo laziali. Ah, dobbiamo proprio... Io no, la perché- sottolineerei Tu stai- questa cosa. Lui è romanista, tu lo fai per questo, non vale. Tante volte dici cugini di campagna, siccome vengono dalla campagna, allora Perché laziali. questo? Perché che Tiziano si no. dice, si dice. Perché dici no? Io dico no perché, scusa, lui dice non siamo laziali, ma parla per te, perché siamo 2 laziali e 2 romanisti. Ci tenevamo a dire questa cosa. Allora, perché altrimenti le Accontentate squadre vi si chiunque, dai. contendono, L'abbiamo no? chiarita, Ah, no? però a modo nostro. Vai. Allora, Così facciamo contenti, un po' i laziali, un po' i Sì, romanisti. sì. Va bene? Con questo microfono senza cappello. Alziamo questo, vai. Roma, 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 cuore di sta città, Laziali. vola qui l'ottogola, perché c'è tanta gente che hai fatto grandi. E per voi, tieni Daniel, per voi abbiamo una sorpresa Chi è? dal vostro fan club e per farvi gli auguri, per fare gli auguri a te per questa bellissima nascita. Cesare, vieni! Direttamente dal Brasile, da San Paolo del Brasile. Cesare, vieni, guardiamo gira di qui, fai vedere la torta. per farla entrare in Guardate. aereo. No, Allora, mettiamo la torta a favore di telecamera. Beh, Turco, stupenda. dove mi metto? Con No, questa, la vedi così? Fammi vedere, va bene? Si vede. Oh, aspetta che se la giro vediamo troppo rischia ma che guarda che stupenda. casca. C'è la foto dei Vi- cugini di andiamo più campagna. vicini Aspetta, e più la vicino, abbassiamo. più vicino, Eccola eccomi. No. Allora, aspetta, dove mi metto per far vedere la torta? Così? Si è vista, grazie. Si è vista? Oh, eccola qua. E si è sentita. Quindi con questa torta, grazie Cesare per i cugini di campagna, chiamo qui vicino tutti gli artisti che si sono esibiti in questa puntatona di Mille Voci, grandissima edizione quest'anno, la 15ª edizione di Mille Voci, e vi salutiamo tutti insieme con la nostra sigla!